Dicevo ragazzi, non mi sono preparato nessun discorso. Ovviamente vivere tutto questo è davvero emozionante ragazzi. Non trovo veramente le parole per descrivere un'emozione del genere. Io veramente vi ringrazio dal profondo del mio cuore perché come dicevo prima abbiamo fatto un qualcosa di importante tutti quanti insieme. Quindi ringrazio veramente tutte le persone che in fondo hanno contribuito a questo successo perché anche tutti voi è gran merito anche vostro di questo scudetto del Napoli, quindi io che sono partito da questi vicoli, che ho iniziato a dare i primi calci in questo quartiere, mi piacerebbe pensare che ogni giovane possa prendere esempio da questa grandissima storia, quindi grazie veramente a tutti quanti, forza Napoli!
Più dietro, no, ma se non si può fare niente. Vai, più dietro. Un minuto! Silenzio! Discorso! Può andare! Tutti indietro! Tutti indietro! Non passi, non puoi andare! Vai, chiudi. Vai, io sono di massaggienda. È inutile, anzi, non fa di, è inutile. Ma il piccioio schifo, hai fatto ma no, si trova mai che c'è a roba mi dai a me e io ci faccio fare fotografie. Vai chiudere di là, vai chiudere. Non mi appare, non l'ho già visto. Basta, le dici tu. Ragazzi, in primis volevo ringraziare tutti quanti. Dicevo, volevo ringraziarvi tutti perché tutta questa roba qui non è solo. Se siete venuti tanti qua è perché abbiamo fatto la storia tutti quanti insieme, non soltanto io. Se siete venuti Senza amico. vuol dire che ho trasmesso qualcosa di importante. Dicevo ragazzi, non mi sono preparato nessun discorso, ovviamente vivere tutto questo è davvero emozionante ragazzi. Non trovo veramente le parole per descrivere un'emozione del genere. Io veramente vi ringrazio dal profondo del mio cuore perché come dicevo prima abbiamo fatto un qualcosa di importante tutti quanti insieme. Quindi ringrazio veramente tutte le persone che in fondo hanno contribuito a questo successo, perché anche tutti voi è gran merito anche vostro di questo scudetto del Napoli. Quindi io che sono partito da questi vicoli, che ho iniziato a dare i primi calci in questo quartiere, mi piacerebbe pensare che ogni giovane possa prendere esempio da questa grandissima storia. Quindi grazie veramente a tutti quanti. Forza Napoli!
Signori, però cerchiamo di stare calmi, sereni. Attenzione alla corrente qua.